Tornate sinistro 20, destra 5 tieni, per sinistra 4, subito destra 5. 100, e frena tornante destro, 20, sinistra 5, 100, destra 5, 20, e frena tornante sinistro, e 50 su dosso, e sinistra piena 50, e destra 5 lascia, per destra 5 tieni, e subito sinistra 3 chiude, tieni questa 3 chiude e scivola destra 3, per sinistra 3 meno su ponte, per destra 3 piena, e sinistra piena lunga, 100, agli alberi sinistra 5 lascia, per sinistra 4 più lunga tieni, e subito chiude destra 4, 50, e destra 3, 100 sinistri, e alla casa sinistra 2, gira, apre lunga, è un 2 gira, apre lunga, tornante destro, 20, e ritardo di 20, sinistra 2, per alla casa destra 5, occhio 20, bivio destra 1, occhio, bivio destra 1, 50, e chiude sinistra 5, 20, destra 2 più, 100, e tieni destra, subito sinistra 2 più, occhio, è un 2 più, occhio 50, e sinistra piena, 20, e destra 2 più, tieni, per sinistra 5 sporca, 5 sporca, per destra piena, tieni, e subito sinistra 5, 20, e destra 2 più, per sinistra 2 più, lunga, sale, per sinistra piena, tieni, per attenzione destra 2, tieni, e subito sinistra 2 più, tieni questa, sinistra 2 più, e subito destra 2 più, 50, e sinistra 5, 50, e destra 5 lunga, subito frena, sinistra 1, per destra 1, e subito sinistra piena, 20, e sinistra 5, per destra 4, sinistra 3 gira, e un 3 gira, 50 sinistri, e destra 5, per attenzione destra 2, scende, 2 scende, e ritarda di 10, sinistra 2 gira, ritarda di 10, 2 gira, e 100 sinistri, e attenzione al muro, destra 2 lunga, è un 2 lunga, per sinistra 4 più, gira, gira questa, 20, ritarda destra 3, 20, e sinistra 3 chiude, 20, e sinistra piena, 50 su dosso, e al muro destra 4, meno subito, tieni sinistra, sinistra 3, e destra 2, 50, e al re, sinistra 4 gira, 4 gira, 50, e frena tornante destro, sinistra 5 è rotta, per destra 5, 50, e ritarda destra 4, meno tieni, e subito sinistra 2, attenzione, tieni questa, sinistra 2, 20, destra 3, per sinistra piena, 50 sinistri, e chiude a destra 5, 20, e frena sinistra 2, 20, sinistra 2 gira, tieni, per tornante destro, sporco, 20 sinistri, destra 5, tieni, subito tornante sinistro, apre lungo, 20, tornante destro, sinistra piena, lunga, 20, destra 4, meno gira, 20, chiude, destra piena, 50, e attenzione al re, destra 3, per sinistra 5, 20 destri, e sinistra 2, gira, 2 gira, 50, e sinistra piena, 20, destra 3, meno, 20, e sinistra 3, meno, e destra 5, lunga no, lunga no, subito freno, sinistra 2, lunga gira, gira questa, 50, e no, destra 3, è un no questo, destra 3, 20, sinistri, e attenzione supporta, destra 3, meno, 3, meno, destra 5, tieni, subito sinistra 5, più gira, 50 destra, il re, chiude, sinistra 5, e destra 5, 50, e sinistra 5, meno, attenzione, per destra piena, lunga, e tieni sinistra, subito destra 5, e frena sinistra 3, subito destra 3, no, sporca, no questo, e tieni sinistra piena, subito chiude destra 5, e sinistra piena, 20, e no, destra 5, meno, tieni, no questo, e subito sinistra 5, e tieni sinistra per no, destra 3, più, no, destra 3, più, e al vuoto sinistra 3, chiude, chiude questa, 100 sinistri, e destra 5, per occhio al vuoto sinistra 5, per destra piena, lascia subito destra 5, meno, e sinistra 3, gira, lunga, chiude in fondo, lunga e gira, chiude in fondo, 50, destra 5, lascia, per destra 5, meno, tieni, subito sinistra 5, per destra 3, chiude, chiude questa, 100 destri sudosso, chiude questa, 100 destri sudosso, e tieni destra subito, sinistra 3, meno, gira, 3, meno, gira, per destra 5, subito sinistra 5, e al vuoto destra 4, meno, per sinistra 5, 50, e allo spiazzo sinistra 3, per destra 5, 20 sinistri, e occhio destra 5, salta, occhio salta, e 100 destri, e pericolo subito, destra 4, meno, meno, per sinistra, destra piena, ed escludi sinistra, subito sinistra 3, 20 destri, tieni sinistra, subito destra 2, 50, e sinistra 5 lunga, 50, e frena sinistra 1, destra 5 lunga, va bene, destra 5 lunga, 100, e occhio sinistra 5, lascia, non 5, lascia, per destra piena, lunga sul dosso, 100, e destra 5, 50, e attenzione, destra 3, meno, 3, meno, per sinistra 4, più gira, 100, e sinistra 5 lunga, tieni, 5 lunga, tieni per destra piena, lunga, doppia su dosso, 20, e sinistra 4, meno, attenzione, è un 4, meno, 20, e sinistra 3, per destra 2, più, gira, gira questo, per destra 5, tieni, subito sinistra 5, e al prato, destra 5, 100, e shikan tripla, entra sinistra, e sinistra piena, 50 destri, e bivio sinistra 4, subito, tieni destra, subito sinistra 3, meno, gira, 50, gira questa, e ritarda di 30, destra 2, più sporca, tieni, sporca questa qua, tieni, e sinistra 4, più gira, tieni, subito destra 5, 100 sinistri, e destra 5, tieni, 20, e freno a moto, sinistra 2, gira, lunga, chiude in fondo, gira questa, chiude in fondo, 50 destri, e destra 4, meno, 50, e sinistra piena, tieni, per destra 5, lascia, subito destra 3, chiude, scivola, 3, chiude, scivola, scivola, 50, e sinistra 5, lascia, per sinistra 3, più, 20, e destra 4, gira, lunga, 20, ed escludi sinistra, per sinistra 5, 100, e destra 5, per chiude sinistra 5, 50, inversione destra, metti il moto, destra 4, tieni, scivola, sinistra 3, scivola questa, 50, e al bivio, ritardo a sinistra, 2, tieni, 2, tieni, per destra 5, 100, e scicca in quadro, patente a destra, occhio che sono in cemento, occhio che sono in cemento, è 100, e destra 3, più, tieni, 3, più, tieni, subito sinistra 3, più, lascia, 50, e al bivio, sinistra 2, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.